a manzoni dè quale viene quell'immagine impressa nelle parole o ardua scrittura tu neonata e ancor giovane e pura del labbro d'italia sei la promessa e tu ruscello giovine pintura scheggia cerulea infitta nei campi rispecchi quei luoghi e dei cieli i lampi rivolgi a risplendere ogni cultura dissendon dai monti li brevi scampi di vita perduta e passi al setaccio le orme dei padri talor io mi taccio e odo i confini in te fulgi di ampi carezza un fuscello il tuo umido braccio tastando la forza a chi s'assicura vicino a te vita feconda e indura la pelle imperla il piumaccio del falco italico scaltra figura che in penna si impunta scende impicchiata e or che si libra le gran fie di lata l'immerge infigge e la preda cattura o acqua viva mai è assetata stirpe animale che giace vicina alle sponde errorate o medicina la vivia il fango da mano insozzata lava pur ora a me l'alma supina che attende oziosa nella sua tana richiama pur anche l'acqua piovana che innaffi con cura l'ormattutina lì ove non giungi in terra lontana arida terra che sente all'olfatto la tua presenza l'abbraccio il contatto urge alle labbra e come sciamana corre la mente al sicuro ritratto delle tue onde dei lievi riflussi sinuoso tuo incedere ove condussi la prosa mia a risciacquare il tratto